Una linea immaginaria che unisce la costa orientale della Sicilia con il litorale abruzzese. Un gemellaggio sancito nel 2001 tra il comune di Nicolosi, in provincia di Catania, e città Sant'Angelo, in provincia di Pescara. Dall'Etna al Gran Sasso, a distanza di 20 anni, rappresenta la quinta essenza della tradizione, della cultura, dei costumi e della gastronomia, a rivelarsi trend union Sant'Antonio da Padova e la volontà di celebrarlo. Siamo al quindicesimo anno del gemellaggio ufficiale, perché nel 1995 nasce tutto dall'incontro delle confraternete di Sant'Antonio di Padova, di Nicolosi e di città Sant'Angelo a Padova. Da lì è scoccata questa nostra collaborazione. Poi nel 2001 abbiamo fatto il gemellaggio ufficiale con Nicolosi. Da lì è nata questa manifestazione che dall'Etna al Gran Sasso e compie il tredicesimo anno. Ogni anno è sempre più difficile organizzarla, però ogni anno poi vedendo questa gente che ci onora e che viene a visitare città Sant'Angelo, allora ti dà la forza per programmare per l'anno successivo. Ci teniamo in modo particolare ogni anno ad essere presenti a questa iniziativa, a questa manifestazione. dall'Etna al Gran Sasso è diventata anche per noi ormai un punto fisso, per tanti nostri artigiani, per tanti nostri produttori. Diventa anche un momento importante per la loro economia. Diciamo che abbiamo raggiunto tutti gli obiettivi che come gemellaggio ci eravamo posti. Avere l'opportunità di sviluppare la nostra terra, avere l'opportunità di far conoscere i nostri prodotti, avere l'opportunità di far conoscere la nostra terra, la nostra Sicilia. Avere l'opportunità di sviluppare la nostra terra,